La bella camerierina che c'ho stasera Comandatore non mi dicesse queste cose Io porto troppo rispetto per sua moglie Lasciala stare mia moglie Angelina Angelinuccia Angelina la facciamo la pazzia Ma se io non c'ho nemmeno il coraggio di alzare gli occhi verso la sua persona Angelina che bella biancheria che c'hai La sua magazzino la comprai Si vede infatti roba fina roba delicata Sicuramente l'hai fatto per il tuo ragazzo Grazie a tutti Grazie a tutti